Bentornati a Creando con Mari per questo nuovo progetto che lavoreremo in top down, chiuso in circolo, quindi non aperto a giacchina ma a maglia. E io ho scelto di utilizzare il Catania Denim cotone 100% della, proverò a dirlo ma a Piatevenia è un po' difficile come nome, non so esattamente come si pronuncia, però ve lo faccio vedere, della Sassenmeier, scritto così. E utilizzerò l'uncinetto del 3,5. Quello che consiglia il filato è un 2,5, 3,5, tra il 2,5 e il 3,5. Io trovo che il 2,5 sia realmente piccolo, ma voi fate il vostro campione di 26 maglie e 36 giri e decidete quale uncinetto sia meglio per voi. Io ripeto, utilizzerò il 3,5. Di questa varietà ci sono tantissimi colori, ma proprio tanti. Io ho scelto questo beggiolino che dà questo effetto, ha delle, diciamo, delle sfumature più scure, dà questo effetto appunto jeans, denim. Ovviamente se prendete il blu lo vedrete di più, se vi prendete colori più scuri è più evidente. Cos'altro? Si può lavare a 40 gradi in lavatrice, senza centrifuga e senza asciugatrice, stirare con massimo 2 puntini, quindi vuol dire a media temperatura, e asciugare in piano. Il colore che ho scelto io è del numero 00102 e che altro dire? Ah sì, l'ho già detto che sono 50 grammi, 125 metri, no, credo di no, e penso che per questo progetto ci sarà bisogno di un 7-8 gomitoli, comunque ve lo dirò alla fine. E cominciamo subito il nostro progetto quindi montando 144 catenelle che sarà il nostro scollo, quindi partiamo appunto dal collo, quindi facciamo il cappietto iniziale e montiamo 144 catenelle. Montate le nostre 144 catenelle, teniamo la catenella diritta per bene, facendo attenzione che non si sia attorcigliata. Entriamo nella prima catenella lavorata. Allora, un attimo solo, ecco, fate così, entrate nella prima catenella e non nel cappietto iniziale e fate un punto bassissimo per chiudere a cerchio, quindi passate da entrambe le asole. Ora cominciamo il primo giro lo cominciamo in questo modo: una catenella e un punto basso nello stesso punto dove abbiamo chiuso con il punto bassissimo. Poi facciamo 7 catenelle, 1 2 3 4 5 6 7, contiamo 5 catenelle di base, 1, qui c'è la codina, la metto un attimo via così vedete bene. Subito dopo questa catenella dobbiamo contare 5, 1 2 3 4 5. Nella sesta entriamo e facciamo un punto basso. Ancora 7 catenelle, 1 2 3 4 5 6 e 7, contiamo 5 punti di base, 1 2 3 4 5, che sono 5 catenelle di base, e nella sesta entriamo e facciamo un punto basso. Ancora 1 2 3 4 5 6 e 7, contate 5, quindi questa è la catenella in cui siete entrati, questa è la prossima, 1 2 3 4 5, nella sesta lavorate il punto basso. Questo ora lo fate per altre 5 volte, quindi dovete arrivare ad avere 8 archetti. Fatti i nostri 8 archetti, vedete, 1 2 3 4 5 6 7 8 di 7 catenelle, siamo arrivati al primo angolo, perché questa è la parte che corrisponde alla schiena. Ora faremo la prima spalla, quindi fate 9 catenelle dallo stesso punto in cui avete chiuso l'ultimo archetto, l'ottavo, fate 9 catenelle, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, e entrando nello stesso punto dove avete chiuso l'ultimo archetto di 8 catenelle, quindi esattamente qui,
fate un altro punto basso per chiudere l'angolo. Questo è il nostro primo angolo. Ora dobbiamo ripetere gli archetti di 7 catenelle per 4 volte, quindi fare 4 archetti perché corrisponderà alla nostra spalla. Quindi fate 7 catenelle, 1 2 3 4 5 6 7, fate, quindi questo è il punto dove siete entrati, contate 5, 1 2 3 4 5 e nella sesta fate l'archetto. Quindi ora ne fate altri 3 e ci vediamo al prossimo angolo. Fatti 4 archetti che corrisponderanno alla nostra spalla, poi lo vedremo insieme perché già dopo il primo giro prende forma. Facciamo di nuovo 9 catenelle, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, e nello stesso punto dove abbiamo chiuso il quarto arco, quindi qui, vedete, qui entriamo e facciamo un punto basso. Non andiamo ad occupare un'altra catenella, ma utilizziamo la stessa che abbiamo utilizzato per il quarto archetto e andiamo avanti così. Ora dobbiamo fare 8 archetti, quindi copiare, praticamente lavorare in speculare con questo lato qui, che sarà il nostro lato davanti. Poi faremo gli altri 4, l'ultimo angolo qui e andremo avanti, però ve lo farò vedere. Ora voi fate gli 8 archetti di 7 catenelle, le iniziamo insieme. Quindi abbiamo fatto le 9 che rappresentano un altro angolo, facciamo 7, 1 2 3 4 5 6 7, contiamo da questo punto 1 2 3 4 5, entriamo nel sesto e chiudiamo l'archetto e facciamo così per altre 7 volte. Finiti gli 8 archetti anche della parte davanti, rifacciamo l'angolo, lo rivediamo per scrupolo, 1 2 3 4 5 6 7 8 e 9 ed entriamo nello stesso punto dove abbiamo fatto l'ultimo punto basso e chiudiamo con un punto basso. Questo è il nostro altro angolo. Ora non ci resta che fare gli ultimi 4 archetti e ci vediamo qui per vedere come chiudere il giro. Ho fatto gli ultimi 3 archetti, mi manca il quarto ed ultimo, 1 2 3 4 5 6 7, conto 5, 1 2 3 4 5 e sono nella sesta appunto l'ultima, faccio il punto basso. Ora per il prossimo angolo, l'ultimo, lo dobbiamo lavorare diversamente. Dobbiamo fare 4 catenelle, 1 2 3 4, prendo il filo sull'uncinetto e facciamo un punto alto nel punto basso di inizio. Vi ricordate avevamo fatto una catenella e un punto basso? Benissimo, nel punto basso entriamo e facciamo il punto alto. Questo è il nostro ultimo angolo. Lo lavoriamo così in modo da trovarci esattamente dove vogliamo, senza dover camminare con punti bassissimi, eccetera, eccetera. Quindi, come possiamo vedere, abbiamo già delineato il nostro sprone. Eccolo qua. Questo è il nostro collo. Ora dobbiamo iniziare il secondo giro e partiamo esattamente dove siamo. Al secondo giro facciamo una catena e un punto basso nello stesso punto, quindi proprio nel punto alto qui. Ok, 7 catenelle, 1 2 3 4 5 6 7, che chiudiamo in questo archetto con un punto basso. Ora, senza fare nessuna catenella, ok,
prendo il filo sull'uncinetto e nel punto basso che mi trovo tra i due archetti faccio 7 punti alti, quindi 1, 2, ok, e andiamo a chiudere queste 7 maglie alte nel successivo archetto con un punto basso. Ora ripetiamo 7 catenelle, chiudiamo le 7 catenelle con un punto basso nell'archetto successivo e poi prendendo il filo sull'uncinetto 7 maglie alte nel punto basso tra i due archetti. 1, e li andiamo a chiudere sempre con il punto basso nell'archetto successivo. Vedete? E facciamo ancora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, quindi alterniamo archetti, punto basso nell'archetto successivo a maglie alte. Ora di nuovo, dopo aver chiuso l'archetto, 7 maglie alte nel punto basso tra i due archetti, fino ad arrivare al nostro angolo dove vi faccio vedere come va lavorato. Le 7 maglie alte andranno chiuse sempre col punto basso nell'archetto e lo ripetiamo ora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chiudiamo con il punto basso, facciamo le maglie alte nel punto basso tra i due archetti che avanzano prima dell'angolo. E chiudiamo nell'archetto. Ora abbiamo l'angolo, facciamo 7 catenelle, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e le chiudiamo qui nel vertice, nell'angolo delle 9 catenelle. Dal di qui facciamo 9 catenelle, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 che andremo a chiudere direttamente nel punto basso, no scusate, nello stesso punto dove abbiamo chiuso col punto basso, qui, e abbiamo fatto un altro vertice. Ora ripetiamo quindi 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e le andiamo a chiudere nell'arco subito sotto, quindi l'arco successivo immediatamente che ci troviamo a favore, e ripetiamo la stessa cosa. Quindi dopo aver chiuso l'arco delle 7 catenelle dobbiamo fare le 7 maglie alte, quindi nel punto basso tra i due archetti andiamo a fare 7 maglie alte e così per tutto il giro. Quindi ora queste 7 maglie alte voi le chiuderete in questo archetto con un punto basso, dal di qui farete 7 catenelle chiuse in questo punto farete le 7 maglie alte chiuse in questo punto col punto basso, 7 catenelle da chiudere nel vertice farete 9 catenelle punto basso e continuerete così fino alla fine del giro, che vi farò vedere come fare l'ultimo vertice, che come abbiamo visto è un pochino diverso rispetto agli altri. Quindi ora potete continuare il giro da sole e ci vediamo alla fine del giro. Arrivati all'ultimo vertice, vedete abbiamo fatto le 7 maglie alte, le abbiamo chiuse con la maglia bassa, le 7 catenelle che andiamo a chiudere
nel vertice di inizio o di fine, chiamiamolo di fine, quindi nell'ultimo vertice comunque. Quindi facciamo di nuovo 4 catenelle e il punto alto lo facciamo nella maglia bassa di inizio. Vi ricordate che avevamo fatto una maglia bassa? Bisogna trovarla, vedete, che era esattamente qua, e chiudiamo la maglia alta, così abbiamo il nuovo vertice, siamo già pronti alla partenza. Serve per questo, perché altrimenti noi finiremmo qui, dovremmo percorrere il nostro archetto, invece in questo modo ci troviamo già con il punto di partenza perfetto. Ora quello che noi andremo ad alternare sono giri di archetti e giri con i punti alti, quindi quello che dobbiamo fare adesso sono solo archetti. Quindi ripartiamo con una catenella e un punto basso qua, quindi proprio in cima della maglia alta, ok, dove poi andremo a chiudere il nostro punto alto per terminare il vertice. Spero sia chiaro questo passaggio. E facciamo 1 2 3 4 5 6 7 che chiudiamo esattamente nel primo archetto, e continuiamo con le 7 catenelle e il punto basso 5 6 e 7, chiudendola praticamente con le maglie. Noi abbiamo qui le maglie alte, non abbiamo l'archetto, quindi quest'altro archetto lo andiamo a chiudere nella quarta, che è quella centrale. Ne abbiamo 7, quindi 1 2 3, questa è la quarta, 1 2 3, e quindi nella quarta andiamo a chiudere con un punto basso. Verifichiamo che sia la quarta, 1 2 3 4, sì, e chiudiamo con un punto basso il nostro archetto. Dal di qui ripartiamo con 7 catenelle. Adesso ve lo faccio rivedere, non vorrei aver fatto confusione. Quindi punto basso nell'archetto, questo è semplice, e 1 2 3 4 5 6 7, punto basso nella quarta maglia alta, quindi 1 2 3, la quarta, perché è la quarta da entrambi i lati ovviamente. Contate 4 da uno dei due lati e fate il punto basso su quella maglia alta, e continuate così fino al vertice dove farete le 9 catenelle. 7, comunque lo vediamo insieme, 1 2 3 4 5 6 7, abbiamo la maglia alta centrale che è questa, 1 2 3 4, è questa, 1 2 3 4 5 6 7. Questo, diciamo, giro è veramente velocissimo, e poi saranno tutti alternanza di giri con archetti e giri con archetti e maglie alte. Uno, due, tre, 4. Questo è il punto, la maglia alta centrale, dove noi andremo a chiudere l'altro archetto. Qui abbiamo l'archetto, chiudiamo, facciamo ancora 7 catenelle, 7, 1 2 3 4 5 6 7, le chiudiamo nel vertice, facciamo le 9 catenelle, 5 6 7 8 9, e le chiudiamo nel vertice. Dal di qui ripartono le nostre 7 catenelle, 2 3 4 5 6 7, che vanno chiuse nel primo, e andiamo avanti così per tutto il giro. 7 catenelle, chiudiamo nella maglia alta centrale, 7 catenelle, si chiude nell'archetto fino alla fine. Quando arrivate al vertice fate dal di qui un altro archetto, perché poi
Ovviamente potrete intendere a questo punto che il nostro aumento non viene fatto qui sul vertice, ma viene fatto prima e dopo, quindi questi sono i nostri aumenti che ci permettono poi di allargare la maglia e di procedere in basso appunto dal collo. Ora andate avanti tutto il giro, quindi arrivate al vertice, fate il vertice, andate avanti e ci vediamo sempre alla fine, che vedremo come creare e chiudere l'ultimo vertice e chiudere il giro. Arrivati all'ultimo vertice tessiamo le nostre 7 catenelle, le chiudiamo come al solito dentro il vertice, come abbiamo fatto per gli altri 3. Facciamo 9 catenelle, no scusate, 4 catenelle, adesso mi sbagliavo, quindi fate 1 2 3 4 catenelle e il punto alto nel punto basso di inizio, vi ricordate che è esattamente questo. Farete un po' fatica a trovarlo perché comunque rimane un po' spostato, vedete? Però questo è il punto in cui voi dovete chiudere la maglia alta del vostro vertice, vedete? Ora lo guardiamo un momento insieme, vediamo come procede il lavoro. Vedete, questo è dopo il terzo giro di archetti come si presenta il nostro lavoro, vedete come aumenta velocemente. Ora ripetiamo il giro con le maglie alte e poi possiamo andare avanti da solo fino ad arrivare al punto in cui dovremo chiudere in questi punti il lavoro per procedere in tondo. Partiamo con il quarto giro, che sono i giri di archetti e maglie alte, facendo come sempre, proprio come sempre, una catenella e il punto basso nella maglia alta, vedete? Se fate fatica a trovarlo quando finite il giro, se a questo punto non riuscite a trovarlo, procuratevi un marcapunti e marcatelo così sapete esattamente dove dovete chiudere il giro precedente. È un sistema semplice per poter non sbagliarsi, insomma. Quindi 7 catenelle, le chiudiamo nell'archetto subito sotto e vi ricordo che praticamente questo rappresenta il nostro aumento, e andiamo a fare 7 maglie alte nel punto basso tra i 2 archetti, quindi 1 e 7. Fatto questo si fa il punto basso, vi ricordate, sull'archetto subito successivo, 7 catenelle e il punto basso nell'archetto successivo. In questo modo i nostri ventagli di 7 maglie alte verranno sfalsati e il punto inizia a prendere forma. Quindi fatto il punto basso nell'archetto andiamo a fare le nostre 7 maglie alte e continueremo così, quindi 7 maglie alte chiuse con la maglia bassa, archetto di 7 catenelle chiuse con la maglia bassa, 7 maglie alte e via dicendo. Quando arrivate al vertice fate le vostre 7 catenelle per rigenerare un altro arco, chiudetelo nel vertice, 9 catenelle maglia bassa e andate avanti, quindi 7 catenelle, punto basso e punti alti e alternate. Ci vediamo appunto alla fine, ci vediamo praticamente quando avrete fatto i giri giusti per poi arrivare a chiudere lo sprone, per poi iniziare a lavorare solo il corpo e lasciare in sospeso le maniche. Ricordatevi che quando arrivate al vertice finale dovrete fare 4 catenelle e un punto alto sul punto basso di inizio. Dal di lì ripartite con una catenella e un punto basso sul punto alto appena eseguito e poi andate avanti ad alternare archetti e ventaglietti e vedrete che il lavoro vi andrà avanti molto velocemente. A questo punto, dopo 8 giri,
gli archetti e ventaglietti io mi fermo perché arrivo alla mia misura. Se noi ora la stiriamo un po' e la misuriamo, diciamo che per la S, per la taglia S, questa va più che bene, perché abbiamo una larghezza quindi del torace senza allargarla troppo, di 49 centimetri, e per la manica abbiamo a disposizione 42 centimetri, che sono già 21 centimetri ed è perfetto per una S. Se avete una M, se la volete più larga, se la volete più morbida, basta andare avanti di altri 2 giri. Praticamente voi dovete iniziare la chiusura dello sprone affinché diventi appunto una lavorazione in tondo, quindi mettendo in sospeso le maniche nel giro con i ventaglietti e gli archetti. Quindi quando dovete cominciare il giro di soli archetti vi fermate, quindi nel caso la vogliate più larga aggiungete 2 giri, e più stretta non ve lo consiglio perché poi viene veramente troppo stretta la manica, e questa non è una maglia che va stretta, anche perché ha il collo molto a barca, molto aperto, e quindi non starebbe bene molto stretta. Quindi io all'8° giro mi fermo, ricomincio il lavoro con il giro appunto degli archetti, quindi riprendo il mio uncinetto e praticamente iniziamo una lavorazione normalissima, quindi 7 catenelle e facciamo i nostri archetti mantenendo anche l'aumento. Ora voi continuate tutto il lato fino a questo punto. Quando arriviamo a questo vertice ci vediamo per vedere come chiudere la manica, ok? Siamo all'ultimo archetto, lo facciamo, quindi 7 catenelle che corrisponde poi al nostro aumento del giro, e ora dobbiamo fare praticamente, in teoria dovremmo fare il punto basso e poi fare il vertice di 9 catenelle. Invece entriamo, prendiamo il filo, non chiudiamo il punto, ci avviciniamo l'altro vertice dal dritto ed entriamo nell'altro vertice di 9 catenelle, recuperiamo il filo e chiudiamo il punto, e abbiamo fatto la nostra prima chiusura della manica. Ora semplicemente ripetiamo le nostre 7 catenelle anche per questo motivo che è meglio terminare un pochino prima, perché comunque anche in questo giro c'è un aumento, quindi diventa troppo larga se andiamo avanti sia la manica che il torace. Ovviamente questo se consideriamo una taglia S, quindi una taglia piccola. Per le taglie più grandi poi farete le misure e vedrete cosa preferite, però giustamente questa per una S è più che sufficiente. Quindi ora ripetete tutto il giro, tutto il lato di archetti, e ci vediamo poi come chiudere per la seconda volta nel punto di inizio, perché andremo a chiudere la seconda manica sul punto di inizio ed è un pochino differente. Fatte le 7 catenelle del mio ultimo archetto di questo lato, faccio la stessa cosa, entro nel vertice delle 9 catenelle, faccio un punto basso non chiuso, quindi prendo solo il filo, mi avvicino l'altro vertice, e qui avevo il marcapunti per segnarmi il punto basso, entro in questo punto, nel punto basso di inizio, e chiudo con un punto bassissimo praticamente. Ora noi dobbiamo trovarci per cominciare i prossimi giri dentro questo archetto come se avessimo fatto un punto basso, quindi entriamo nella catenella direttamente, facciamo punto bassissimo, entriamo nell'altra e facciamo punto bassissimo, entriamo nella successiva e facciamo il punto bassissimo. Poi entriamo direttamente nell'archetto con un punto bassissimo. A questo punto ci troviamo, come vedete, nel centro, come in qualunque altro
in qualunque altro archetto del nostro giro, e dal di qui noi poi cominceremo il nostro lavoro in tondo. Ora lo guardiamo un attimo insieme e vediamo il risultato. Considerate che è un punto che si stringe un po', quindi stirandolo, questo è il nostro sprone chiuso, vedete? E per essere una S è già abbastanza comodo, anche perché ha il collo bello largo, a barca, come piacciono a me. Io adoro i colli a barca, e se lo lavorate con un filo più piccolo ovviamente avete un collo più stretto, se lo lavorate con un filo più largo dovete fare un po' di conti, perché altrimenti vi viene veramente grande. E ora abbiamo appunto, come vedrete che sarà aumentata sicuramente la circonferenza, infatti siamo a praticamente 52 centimetri. 52 centimetri significa di circonferenza un 104. Per me che ho la circonferenza del torace 88 è già una maglia bella bella morbida. Considerando poi che il punto è aperto e sarà manica lunga, va benissimo, perché sicuramente sotto ci va un'altra maglia. Quindi se è estate una canottiera, se è inverno o autunno si può mettere una maglia a maniche lunghe e la maglia cade comunque sempre comoda. È un prodotto questo che si usa in tutte le stagioni praticamente. E di manica abbiamo 21 ed è perfetta, direi. Quindi ora insieme vediamo come continuare la nostra lavorazione in tondo, e poi è tutto uguale, andremo avanti fino alla lunghezza che desideriamo, e per poi riprendere a lavorare le due maniche. Cominciamo la nostra lavorazione in tondo sempre nello stesso modo come abbiamo cominciato tutti i giri: una catenella e un punto basso. Se vogliamo lo possiamo marcare, così non abbiamo dubbi. Quando è finita la nostra, è sempre meglio marcarlo, perché comunque è un punto aperto, potremmo perderci per strada. Quindi la prima cosa che facciamo non sono le 7 catenelle l'arco, ma facciamo subito i 7 punti alti. 2 e 7. Questo filo ha una resa ottima, perché io ancora non ho finito il primo gomitolo e praticamente ho già iniziato a lavorare il corpo della blusa, quindi davvero soddisfatta. Quindi chiudiamo i 7 punti alti con il punto basso, e ora sì che facciamo le 7 catenelle per fare l'arco. Facciamo l'arco, chiudiamolo col punto basso e poi ripetiamo i 7 punti alti. Quindi la lavorazione assolutamente non cambia, cambia solo per il fatto che non abbiamo più i vertici da 9 catenelle. Per il resto sarà tutto uguale ed identico. Ora andate avanti lavorando come sapete, e quando arriviamo all'unione vediamo come andare avanti. Anche se la lavorazione è piuttosto intuitiva, la vediamo lo stesso, giusto per precauzione. Io ho fatto le ultime 7 maglie alte prima del punto di congiunzione della prima manica, quindi del primo sottoascella, e ora dopo le 7 maglie alte mi corrispondono le 7 catenelle, quindi l'archetto. Salto il punto di congiunzione e chiudo col punto basso. Ecco che ora l'unione è effettiva, e continuo ora con le maglie alte. Ci vediamo alla fine del giro, perché in questa congiunzione dovremo sostituire il nostro primo archetto in un altro modo. Arrivata alle ultime 7 maglie alte prima dell'ultimo archetto, andiamo a sostituire l'ultimo archetto con 3 catenelle, 1 2 3, e una doppia maglia alta presa esattamente sul punto basso di inizio, questo. Quindi dal di qui entrate, fate la vostra maglia alta doppia in modo che avete l'ultimo archetto e siete già nel centro, vedete?
così non dobbiamo fare punti bassissimi, perché se l'avessimo chiuso qui ci troveremo a dover tornare indietro per tornare nel centro del nostro archetto. Invece in questo modo siamo già al punto giusto. E quindi questo è il risultato dopo il primo giro di lavorazione in tondo. Vedete? Purtroppo il fondo è bianco, non si vede troppo bene, ma se mettessi il fondo della scrivania che sto utilizzando, purtroppo la luce crea un riflesso poco piacevole, quindi io spero che si veda bene. E ora praticamente dobbiamo iniziare il giro di soli archetti. Siamo già nella posizione giusta, quindi nel centro, quindi cominciamo il giro di tutti gli archetti nello stesso modo in cui iniziamo tutti i giri, e continueremo ad utilizzare questo inizio di lavoro. Quindi voi in tutti i giri iniziate sempre con una catena, una catenella e un punto basso. Lo segnate col marcapunti per sicurezza, anche se lo vedete, e iniziamo con gli archetti. Quindi 1 2 3 4 5 6 e 7. Il primo archetto va chiuso nel centro delle maglie alte e andiamo avanti così. Alla fine del giro 7, ora chiudiamo l'archetto nell'archetto, e ora il lavoro è tutto in tondo, senza vertici, senza nulla. Alla fine ricordatevi di terminare l'ultimo archetto non con 7 catenelle, bensì sempre con 3 catenelle e un doppio punto alto, in modo tale da trovarvi nel centro e non avere difficoltà nella partenza. Quindi ora voi andate avanti per tutta la lunghezza desiderata a lavorare lo stesso punto, quindi tutto un giro di archetti adesso, e dopo il giro di archetti e ventaglietti, e ci vediamo a lunghezza finita per ripartire a lavorare con le maniche. Bene, io sono arrivata alla fine della lunghezza desiderata e vi posso dire che ho fatto 42 giri in totale per una lunghezza di 50 cm circa, 50-52. E ho già realizzato la prima manica, che ho scelto di fare a manica lunga perché viene veramente bella. Diciamo, la realizzazione risulta davvero elegante, ed è questa, ed ho fatto 34 giri per una lunghezza dallo scalfo, quindi dal sottoascella, di 50 cm anche questa, mentre è un 57 dalla spalla. Così tutto relativo in base al filato usato, all'uncinetto e anche al tipo di mano, però più o meno ci siamo. E questa è una maglia comoda, quindi può andare bene sia per una S che per una M, con le misure che ho realizzato io. Ora andremo ad iniziare insieme la manica, che partirà dal punto di unione dei due vertici, e poi andrà lavorata in tondo con il medesimo punto che abbiamo fatto fino ad ora. Quindi come abbiamo visto il punto si sviluppa in due soli giri, che è il giro di archetti e il giro di archetti con ventagli di 7 maglie alte. Ora vi posso dire che ho utilizzato 4 gomitoli un po', quindi sono 220 grammi circa la maglia, quindi risulta anche molto leggera. Bene, iniziamo subito con la manica. Partiremo dal punto di unione dei due vertici, prendendo il filo. Allora, io direi che per sicurezza possiamo anche bloccarlo in questo modo. Poi voi utilizzate il metodo che vi viene più comodo, quindi io faccio questo nodino giusto per essere sicura che il filo non mi scappi. Faccio la catenella e nello stesso punto faccio la catenella e nello stesso punto faccio il punto basso, che questo è sempre il nostro inizio. Poi faccio 1 2 3 4 5 6 7 e non vado nel vertice, bensì vado direttamente nel punto alto, ok?
poi lavoro 1 2 3 4 5 6 7. Io ho lavorato l'altra manica in modo da trovarmi con 12 archetti e poi 6 e 6, quindi farò in modo di lavorare allo stesso modo anche questa. E solitamente quando faccio dei lavori per cui non faccio il tutorial, cerco di lavorare sempre le maniche in corrispondenza, quindi fate 4-5 giri di una e 4-5 giri dell'altra. È un consiglio che do soprattutto alle meno esperte, perché in questo modo non avete il rischio di utilizzare una tensione di filo diversa né di dimenticarvi come avete fatto l'altra manica. Quindi continuiamo con il giro di archetti, perché ovviamente abbiamo il giro con i ventagli, quindi dobbiamo fare il giro di tutti archetti e andiamo avanti. Quindi ci vediamo alla fine del giro, dove dobbiamo fare l'ultimo archetto, che vi faccio vedere come concludere il primo giro. L'11° archetto lo vado a fare invece nel punto di unione, nel vertice, di quello che corrispondeva al vertice, quindi non lo salto come l'ho saltato da questa parte, e poi faccio le 3 catenelle e il doppio punto alto, chiudendomi nel primo punto basso del giro, quello con cui iniziamo tutti i giri, come abbiamo fatto fino ad ora, ok? E questi sono i miei 12 giri. A questo punto io inizio per trovarmi con i ventaglietti sfasati direttamente con il ventaglietto, quindi delle 7 maglie alte, scusate. Ovviamente questo lo farò dopo che ho realizzato, ora mi sfuggiva, la catenella e il punto basso, che ripeto potete segnarvelo, anche se onestamente si vede piuttosto bene, però segniamolo per sicurezza, e poi facciamo nel punto basso direttamente il ventaglietto. E 7. Chiudiamo nell'archetto e andiamo avanti con il lavoro come lo conosciamo, quindi 2 3 4 5 6 7. Facciamo l'archetto, vedete che ci troviamo i ventaglietti sfalsati, e così il lavoro risulterà totalmente omogeneo al corpo della maglia, quindi non ci sarà nessuna parte che risulta spezzata nell'armonia del lavoro, sarà tutta uguale e non avremo neanche una cucitura, né si vedrà in questo modo, iniziando il lavoro in questo modo, non si vedrà l'inizio del lavoro, perché praticamente il lavoro si sposterà e quindi sarà veramente un lavoro come se fosse totalmente unico. Proseguite quindi nella lavorazione normale, quindi un archetto e un ventaglio con 7 maglie alte, e ci vediamo alla fine del giro. Fatto il mio ultimo ventaglio di 7 maglie alte, mi trovo a dover fare l'ultimo archetto, e come abbiamo visto fino ad ora lo facciamo facendo 3 catenelle e un doppio punto alto chiuso nella maglia bassa che abbiamo segnato con il marcapunti, quindi la maglia bassa di inizio, e abbiamo completato anche il giro dei ventagli. Quindi ora se contiamo vediamo che abbiamo sicuramente 6 1 2 3 4 5 6 ventagli di 7 maglie alte, 6 archetti, proprio come dall'altra parte. Quindi voi, nel caso abbiate utilizzato misure differenti dalla mia, quindi abbiate chiuso prima o dopo il sottoascella, regolatevi in base a se volete lavorare come me la manica, ad avere gli archetti pari, quindi giocando appunto sui vertici come ci ho giocato io. Uno l'ho utilizzato ed uno no, di vertici di chiusura, dove abbiamo fatto il punto basso per unire le due parti, vi ricordate i vertici delle 9 catenelle. Se avete bisogno di un archetto in più,
lavorate entrambi i vertici. Se avete bisogno di un archetto in meno, lavorate un solo vertice come ho fatto io, quindi ve la potete giocare in questo modo. Iniziando il lavoro direttamente il giro dei ventagli, direttamente con i ventagli, vi troverete che l'inizio giro della lavorazione in tondo non si vedrà mai perché si sposta il lavoro, quindi chiuderete sempre in un punto differente e il lavoro risulterà poi armonico. Faccio vedere questa manica qui, se voi la osservate non ha nessuna evidenza di cucitura o di punti chiusi, catenelle, cose varie, che è sempre il solito problema che si incontra quando si lavora in circolo, che l'inizio lavoro con le catenelle tende a spostarsi, tende ad andare in diagonale, quindi bisogna inventarsi modi per evitare queste cose qui. In questa lavorazione veramente avrete il gioco semplice, quindi fate in modo di iniziare il lavoro con il ventaglietto immediatamente delle 7 maglie alte, in quel giro lì ovviamente. In questo modo, quando andrete a chiudere con l'archetto, il lavoro si sposterà e non si vedrà nulla. Poco a poco, andando avanti, il lavoro, se prima lo chiudete in questo, il giro dopo lo chiuderete in questo e via andando. Questa è una breve spiegazione tecnica di quello che accade in questo tipo di lavorazione. Ora sapete che vi corrisponde il giro con gli archetti, perché il punto ha solo questi due giri qui, e quindi quello che andiamo a fare è l'inizio sempre di una catenella e un punto basso e l'archetto. Quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, lo chiudiamo nella quarta maglia alta e possiamo andare avanti nel nostro lavoro come sappiamo fare. Io ora lavorerò i miei 34 giri e ci vediamo a lavorazione di questa manica finita, che vi farò vedere come fare il bordo nel collo, e perché faremo il bordo solo nel collo. Qui faremo un bordino che ce lo renderà più rifinito, perché nelle maniche e nel corpo, se voi finite il lavoro nel giro di ventaglietti e archetti, il lavoro è già rifinito, perfetto, vedete? È bello così, sia qui che qui. Se invece finite con gli archetti, potrete scegliere di fare una rifinitura come l'ho fatta io dopo nel collo, ma questo lo vedremo dopo. Ora andate avanti con la vostra manica e ci vediamo a fine lavoro. Eccoci a blusa terminata praticamente. Questo è il risultato, non si vedrà proprio bene, poi comunque lo vedremo, lo indosserò, ve lo farò vedere bene e misuriamola insieme. Quindi avevamo detto che io ho fatto 42 giri nel corpo e 42 giri in totale, e nelle maniche ho fatto 34 giri dal bordo, dalla chiusura dell'ascella fino alla fine e 44 dal collo, sono 44 giri e mi hanno dato una lunghezza con il filato che ho usato io e l'uncinetto 3,5 di 59 centimetri le maniche, anche se poi io non l'ho ancora ovviamente né lavata né bloccata, le misure cambieranno leggermente. Comunque ve le dirò quando la indosserò dopo lavata e fermata. E la lunghezza della blusa è di 52 centimetri. Quindi ora vi posso dire, io lascerò il bordo delle maniche e il bordo della blusa con l'ultimo giro di archetti e ventaglietti, perché mi piace la finitura così. Volendo voi potete fare la stessa finitura che io sto facendo ora nel collo, la potete fare anche in tutto il contorno della maglia. Nel collo andiamo a fare una finitura di un punto basso e 5 catenelle, quindi vi do anche la misura dei gomitoli usati. Questo è il 6° gomitolo, quindi ho usato 5 gomitoli e un po', che sono 250 grammi più altri probabilmente 20 grammi, quindi è una maglia molto molto leggera che il filato ha reso moltissimo. Io entro
per prendere il filo in un punto basso qualunque, nella catenella e non nel punto, ok? Nella catenella prendo il filo e faccio una catenella e un punto basso come abbiamo iniziato tutti i giri, e nello stesso punto faccio il punto basso. Io utilizzo sempre 2 codine per fare la catenella per bloccare meglio il filo. Ora faccio il punto basso, ok? Qui 5 catenelle, 1 2 3 4 e 5, conto 5 punti di base, 1 2 3 4 e 5, entro nel successivo sempre nella catenella e faccio un punto basso e continuo così per tutto il giro. Quindi 1 2 3 4 5 catenelle e 5 punti di base, 1 2 3 4 5. Il successivo è questo, quindi nel sesto 1 2 3 4 e 5, conto sempre 5 punti di base, 1 2 3 4 5, nel sesto entro e faccio il punto basso e vado avanti così per tutto il contorno del collo. Questo lo farò per 2 volte, 1 2 3 4 e 5, la sesta entro e faccio il punto basso. Continuate così per tutto il giro. Arrivate alla fine anche del secondo giro, semplicemente chiudiamo con il punto bassissimo, poi fate il nodo e bloccate, ed ecco fatto anche il bordo, che è molto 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 carino e essendo un collo a barca ce lo stringe leggermente. Ci vediamo adesso dopo per il lavaggio, che è l'ultima cosa che ci resta da fare, il lavaggio e l'indosso. Ed eccoci arrivati al fine tutorial e questo è il risultato. Lascio a voi la valutazione, ve la faccio vedere, vi faccio vedere che non ha neanche una cucitura né un segno di chiusura a giro. E come potete vedere questa è la finitura del collo che abbiamo fatto ed è molto carina. E questo è il risultato, le maniche hanno questo effetto un pochino largo ma è molto piacevole, e il filato che abbiamo usato è sui 280 grammi, quindi è molto molto leggera anche da portare. Poi valuterete voi quando indossarla e come indossarla. Io come vedete l'ho indossata su un tubino e il risultato mi piace veramente tanto. E con questo è tutto. Se avete dubbi o qualcosa non vi è chiaro nel tutorial, non esitate a scrivermelo e io vi aiuterò per quanto mi è possibile. Spero che il video vi sia piaciuto e se avete voglia di mettere un mi piace mi fareste veramente piacere. Un abbraccio a tutte, al prossimo tutorial.